Soppa, tutti fanno musica in questo periodo perché non si pagano i diritti Sul serio? Ho ancora qualcosa da comprare E ho qualche schifezza da regalar Odio questa folla sai Non resta molto tempo ormai Dei muoviti Fammi passar un giorno al Natal Questo costume non mi sta più Nel che me ne importa è falsità La gente vuole consumar E non le importa di pagar Il doppio triplo anche più Un giorno al Natal Io metto zucchini coi biscottini Io faccio regalini coi gattini Anche se mi costa un po' Insieme a loro due passi fa C'è ancora ancora Ma con calore Un giorno al Natal Natale a casa festeggiare Il nonno sa che non ci sia E' troppo lui Sia tutti giù Se no addio vigilia E va bene Passerò la vigilia di Natale con i procioni Mi avete fatto un regalo Oh lardo rancido Non dovevate Ogni anno in questo periodo Faccio vedere quella che forse La mia clip più richiesta Manda Freddy It's the most wonderful time Of the year Dai le palle di mevi al pubblico Hanno detto Sarà divertente Hanno detto Ok E' ora della mia annuale tradizione natalizia Cercare di suicidarmi Delano Oh l'attento creatino Che c'è scritto? Barry Come regalo di Natale Quest'anno potresti uccidermi? Ma ti ho già comprato Un cappello di lana Magari l'anno prossimo Allora Buon Natale a te Papino mio Penso che questo Ti piacerebbe Moltissimo Mi dico Adesso vado a prendere Il mio regalo per te Che è Giusto fuori Dalla porta Oh mio dio Mi sono dimenticato Di comprare il regalo Bung Se non rimedi Un bel bijou Il sesso Non lo vedo più Forse anche un anellino Un bracciale Un collarino Seppino un cesto Di bambù Nella bottega Dell'Indù La merce È stata spazzolata Questa trotta è siccata No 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 Io sapevo Che tu te ne saresti Dimenticato Quindi il mio regalo Per te È un regalo Che tu devi fare a me Oh È proprio quello Che volevo Tieni Marge Questo è per te 18 ruote Me ne fosse passata